Ci presentano Pajana Game, il musical che ha debutato Broadway nel 54 e poi come firma nel 57. La prima versione di Broadway è stata diretta da John Javon e da Jerome Robbins, il coreografo di World Side Story. Questa volta le coreografie sono del coreografo di tutti i tempi, non me ne vogliono gli altri, Voppost. Pajana Game Suite di Dan Licos. Grazie a tutti. No, ragazzi no, che io mi verrei, mi vergogno. Allora, noia, passiamo le luci, perché? Allora, noia, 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 noia. Allora, noia, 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 no Grazie per la visione! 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 Grazie! Grazie per la visione! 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 Grazie per la visione!